Non ti apposso Ma che a fine mese sconosci i cosi Allora Senti la voce di quel froscio di zizza ranna su Sirius quanto è brutto Ti senti? Mi ha messo la voce di Enricchione Zizza continuo a fare quello che sei a fare Non ti metto a far docciatore Non ti metto a far docciatore Cosa è questo? Un vero挑ito? Finalmente avvicinati la mia attenzione Ui Buona ora e mezza per fassi E sono fassi 150 milioni di vita Io comunque finisco il mana Va proprio bene sta cosa Non c'è possibile Sì, grazie E dai E dai Oh, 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 oh Almeno un'altra te forzata in merda sotto i piedi Anche umani I run What's the point Let's have fun There's no fun The others found strength In their projections They became reliant on them I'm not so foolish Die Be silent Give us a sign Die I have seen your die Watch Yuki Cremble Creation Itself Glorious flames Is life Really interesting enough To warrant all this pain Die Die Rossognatz Megaddo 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 Niii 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 Cac Cac Gard Qin Gancho Inveving Cac Niii Niii non neanche a renderlo semi trasparente c'è proprio la faccia al posto del culo mazzo, culo al posto della faccia ho rifattezzati 86 milioni di danno con lui che è schizzato da una parte all'altra i giochietti dei bambini piccoli è la mia miglia in cazzo Sì, non lo sai entero. Ho capito perchè quando sta così niente si può ammenare Oh Ah No I felt.. Something I'm sorry I'm sorry guarda questo mo ci passi due e dico due e dico due negroni sopra, questo che pazza e lo sfasci e lo sfasci è automatico guarda uno due tre è arrivato a tre allora guarda qua guarda uno, due, tre, quattro, cinque l'ho buttato in altre dieci tutti così tutti così non c'è proprio che cazzo muovo troppo a fa' che cazzo muovo troppi a fa' vabbè lo spettacolo è finito arrivederci grazie a tutti grazie a tutti